pagina 15, che fa capire diciamo, la purezza e la semplicità degli animali, soprattutto di questo cane, che è all'interno della famiglia dove lui vive, nasce un bambino. E ovviamente il cane non sa come fa a nascere un bambino, perché nasce, e per lui sembra, per il cane sembra assolutamente strana questa cosa. E quindi sembra quasi che parlasse il cane. La poesia ove. C'è uno di nuovo stamane, su nella casa solitaria, dall'uscio leva il muso il cane, ne odora la vocina in aria, eppure fu notte serena. Nell'uscio sui gangheri appena ciulì. Non hanno, che dicono, preso in una ceppa di castagno. Stanotte si sarebbe inteso nel gran silenzio quel suo lagno. Invece nei prati tranquilli non c'era che il canto dei grilli. Tri, tri. Non l'hanno comprato alla fiera, non l'hanno avuto dal convento. Stanotte per le vie non c'era che qualche scalpiccio del vento. E intorno alle tacite case, poi sola la voce rimase del chiù. Le case erano tacite, chiare, le vie, dormiva il cane all'uscio. In casa egli dovette entrare, come il pulcino nel suo guscio. Cadevano stelle celesti, brillando, o dal cielo cadesti, pur tu. Dal cielo, che piove, la guazza sulle dure zolle. Tu sei caduto e non sai dove, e giri l'occhio tutto molle. Non fu la caduta di nulla, ma c'era una morbida culla per te. E continua, però per farvi capire. E Pascoli, continuando la descrizione degli animali, dice che gli animali sono a favore della vita, a differenza delle persone. Perché gli animali non vanno mai contro natura e sono sempre positivi, sempre a favore della vita e la difendono ad ogni costo, perché hanno un forte istinto di autoconservazione e conservazione della specie. Poi sono un modello di vita perché hanno il pregio di donare amore senza il bisogno di riceverlo in cambio. Anzi, tante volte, nonostante si faccia del male a loro comunque continuano ad amarci. E c'è un'altra poesia abbastanza toccante, Il fringuello cieco, che ora vi leggo. E che parla di un uccellino che viene accecato. E prima c'era l'usanza di accecare gli uccellini, soprattutto da parte dei cacciatori, quando avevano bisogno di cioè che questi uccellini fungessero da richiamo per gli altri uccelli. E voglio fare solo notare la particolarità dei primi versi che andrò a leggere, che sembra quasi un pianto singhiozzato dell'uccellino. Finché nel cielo volai, finché il nido sul moro, c'era un lume lassù in Mammai, un gran lume di fuoco e d'oro, che andava sul cielo canoro, spariva in un tacito oblio. Il sole, ogni alba nella macchia, ogni mattina per il brolo. Ci sarà, chiedeva la corinacchia, non c'è più, chiedeva l'assiolo. E cantava già lo signoro, addio, addio, Dio, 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 Dio. Ma la rodola su del grano saliva a vedere dove fosse, lo vedeva lontano con le belle nuvole rosse, e scesa sul solco d'onde mosse, trillava c'è, lode a Dio. Finché non vedo non credo, però dicevo a quando, il merlo fischiava, io lo vedo, l'usignolo zittia spiando, poi cantava gracile e blando, anch'io, Chio. Ma i dichio persi, cieli e nidi, ahimè che fu vero e si è spento. Sentì gli occhi pungermi e vidi, che s'annerava lento. Ed ora perciò mi risento, o sole mio. E continuando,